E' un sceno! Che brutto sei! Ok, riesci alle avventure di Temps e Nicolai Aspetta che sto guidando, questo è Fast and Furious Guardate poi il vetro antiproiettile della nostra auto Auto di grandi cilindrata Come potete vedere i sedili Ci sono i giornali sparsi E' una specie di cazzo di coso lì per le marce Adesso mi viene chiamato come si chiama Perfetto, sono troppo stordito La lega magica Aspetta Siamo arrivati a destilazione Poi se tu ti guardi dall'esterno E' un deficiente Guarda Qua ci si può anche nascondere dagli zombie sotto la macchina Vedete? Così Vabbè, ste stronzate a parte Oggi esploreremo Con la nostra 500 Andata a buttane Guardate che pneumatici Comunque Esploreremo Che cazzo ridi Oddio Iniziare dalla salta di Samantha Esatto Ah, ok Questo è il mondo di Kino der Toten Una mappa di merda No, scherzo, dai, carina Qua, a proposito, ci si può nascondere in un... No, dove era? Sai che non mi ricordo più dove era il container Ah, aspetta Forse era di qua Aspetta Oh, come si è passato? Ah, ok, grazie Con la magia Cheater, hai visto che che cheater è pesante Ok No, dove era? Aspetta Mi sono perso Allora Ah, sì, qua si può entrare nel container, vedete? E poi Nascondersi dentro Vabbè, ste stronzate a parte Allora Qua che cazzo c'è un manichino Ok, direi a questo punto Andare a fanculo Aspetta Poi Adesso vi farò vedere un passaggio bellissimo Che serve per Lanciarsi come dei coglioni e scappare dalle zombie Ciao E Nicolai si lanciò Aspetta Ecco Attimo Questo è parkour ragazzi Questo è puro parkour Talento Nato Vai, vai tu Cazzo lì di Samantha Così Opa Merda Seve un deficiente Ecco Ho sbagliato perché lancio Mi sono bloccato Ah, non salta di qua Ma che cazzo Ok, perfetto Allora a questo punto Spider-Man Non mi salta Aspetta Possiamo andare in Nella scelta di Samantha Sì, aspetta che No, ho sbagliato tasto Ho bisogno di una K Così sono felice Ok, ce l'ho Allora Allora, adesso Vi staremo chino Con la nostra 500 Del tempo La nostra macchina del tempo Gira un po' la visuale Fai qualcosa Così si confondono Aspetta che devo trovare I cosi Del cazzo siamo Ah, prima di vedere Samantha Vai, gira, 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 gira Oh Boom Eccoci Siamo finiti Nella stanzetta del dentista Ah no, non è quella del dentista C'è la pellicola Qua mi dice di prenderla Però non me la fa prendere Affanculo Pellicola tarocca Ok, va bene Comunque Poi Ci sarà da visitare Tu intanto fai vedere la stanza Com'è Fai un bel giretto Sì, sì E adesso stiamo entrando Stiamo entrando Entriamo nei teletrasporti Ah no Aspetta C'è stato un piccolo intoppo Eccoci Lo vedi Ciao pirla Stiamo teletrasportando Aspetta Dove ci porta Oddio Il teletrasporti Vai, vai, vai Eccoci Guardate qua Non si capisce più Guarda la faccia dello zombie che c'è lì Quale zombie? Non vedo niente Non lo vedi? No Che si deformano Il teletrasport Ah come no? Ma cazzo Portaci da qualche altra parte adesso Mentre ci stiamo teletrasportando Andiamo adesso a visitare Questa è un monolocale Che costa intorno ai Vabbè basta fare la Oh porca troia La oh porca troia mi piace Questa è la scimietta ragazzi La mia scimiettina Qua ci dormo io sempre E' un monolocale che consiglierei A molti di voi che vogliono avere Esperienze veramente uniche Con una scimietta Vabbè se stronzate a parte Allora Poi Abbiamo Guardate come si fa Questa è la macchina del tempo E' presente Hogwarts? Il muro del binario Tre quarti Tu corri Guarda Guarda qui eh Guarda qua Vedi questo è il binario magico Da qui si passerà Tu corri fai Hogwarts Aspetta ho sbagliato tasto Sto arrivando Va bene Cazzate a parte Aspetta Qui c'è l'orso satanico Ragazzi questa è la stanza Dei riti satanici Tutti gli orsetti spolpati Questo con l'occhio maligno Uh le piumette Vabbè basta Sto stronzate Qua c'è una finestra rotta Che dà su una vista Con un lago stupendo Ragazzi guardate qua le case Tutta la vista fuori dalla finestra Devo dire che è un po' disordinata Questa camera però Mai quanto la mia Vabbè Aspetta La mia attica Che devo Ma che cazzo sono finito Ah ecco No qua ci sono già stato Sì Scusate ma L'esplorazione nel tempo richiede Un po' di preparazione Che Giusto ma prima Abbiamo bisogno di una visita dentistica E quindi Vi ho portato qui Direttamente dal vostro dentista Psicopatico Qua c'è un'altra pellicola O almeno ci dovrebbe essere Però non c'è Poi qui Abbiamo una porta C'è uno psicopatico Attento Vabbè Cazzate a parte Qua Guardate qua Vedete questa porta Blindata Io che sono dio La trapasso No Sono caduto Aspetta Non diciamo cazzate E tutti voi vi starete chiedendo Cosa c'è all'interno di quella porta E ve lo Ve lo svelerò io Vai Però prima Ho sbagliato tasto Aspetta Aspetta Ve lo svelerò io Quello che c'è All'interno Di quella porta È esattamente Un'emerita minchia Ragazzi D'altra parte Signore e signori Un'emerita minchia Ecco a voi Bene Tu che stai volando Con un deficiente Guardami Ehi Cambiamo veicolo Fammi entrare qua Cambiamo Aspetta Aspetta Torna Va in veicolo Ah ma dimenticavo Che La terra blu Vedete dove c'è adesso zombie Ma che cazzo Muori pezzo di merda Ok Aspettate C'è avuto un piccolo intoppo Ecco Appunto Allora Guardate Solo io posso andare Che cazzo fai? Non puoi Così si deve fare Provare a raggiungere l'auto Ah Porca doia Dai portami lì Va bene Solo io posso Guardami nel furgoncino Aspetta Fammi fare una cosa Non puoi farmi arrivare Vediamo se il furgoncino funziona Sì sì il furgoncino funziona Certo che posso No Sì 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 Sono nel furgoncino Fammi guidare Aspetta E adesso Tu inizia a girare Perché andremo nel tempo Ok sto guido E arriveremo in un punto dove Tutta la mappa di Kino è iniziata E da questo punto Potremo vedere cose mai viste prima Voglio fare notare i vetri Antiproiettili No proprio non ci sono i vetri Secondo i proiettili Esatto Perché passo Perfetto Oh sono caduto Porco Eccoci dove tutto ha inizio Questa è la mappa Qua siamo Sono una cazzo di torre Sperduta nel Porca Poi sono entrato qua Eccoci Bella perfetto Bene Adesso c'è il nostro Quando uno non ha un cazzo da fare Proprio Come noi in questo momento Quello che vi consiglio Di fare È il giochino di Chi riesce ad arrivare Su sta roba qua Su sta sporgenza Guardate Aspetta che ci provo Allora Piccoli passi Tutto Si riesce a fare Ecco C'è No No Sì ci sono arrivato No Perfetto Sei caduta anche te Bene I tentativi sono tanti Perché i nostri Cari amici Qui presenti Nicolai E Ed è M6 Sono Sono pronto No Non sono pronto Ma che cazzo Sei caduto Muori Stronzo Adesso ti ha coltello Ti spingo via Eh Sei ancora qui Non mi sembra Oh Aia Che cazzo Non ci sale No Sto cadendo sopra di te Vedi i miei colpi Questo si chiama Lancio nel vuoto Di Dempsey Porca troia Porca troia Ero caduto lì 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 Ecco adesso io vedo tutta la nebbia ragazzi Vedo soltanto la scritta Il tuo nome Vedo delle texture nere Ma che cazzo E allora beccati di bastardo No vedo tutto nero Vedo una luce Vedo una luce Tu sei passato sotto di me Ma sto notando Io sto vedendo una luce per adesso Vediamo cosa succede Vedi la luce nera No vedo tutto nero Ragazzi questo è il coma Di Dempsey e Nicolai Che è che mi sta attaccando Mi stava attaccando anche a me Però io lo sto notando Perfetto Sono finito nell'acqua Adesso farete una doccia del tempo anche voi Eccola Aspetta prima ero caduto dritto sulla sporca Aspetta Vediamo se riesco Porca Zoccola No no Esatto Ma prima devo riuscire nella missione La missione di oggi sarà Arrivare su sta fottuta spolgenza Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Signori signori Sei volata aspetta Signori Signori bambini di tutte le età Ce l'hai fatta venire qua Ma dove sei? Ma perché mi rimbalzi adosso? Ma Cristo Santo No Mi hai fatto cadere Brutta merda Anch'io Ok Bene Mentre tu farai un altro viaggio nel tempo Lì Ma portami dall'auto Andiamo a visitare Così faccio il viaggio nel tempo Appunto il viaggio nel tempo Tempo nel viaggio Come la terra sta nella terra Il cielo sta nel cielo Ok sto entrando nell'auto Vabbè basta dire stronzate E adesso siamo sul tetto paradisiaco E adesso siamo sul tetto paradisiaco del nostro monolocale E ve lo faremo vedere anche a voi Eccoci Questa è pura illuminazione ragazzi Abbiamo scoperto le nuove lampade al neon Proprio potenti Guardate qua che illuminazione Cazzo sembro Un santo Sono sotto l'illuminazione Ok Vediamo se di qua c'è qualcosa Merda son caduto No non son caduto Nemmeno io No aspetta Vediamo se di qui Io ti seguo Ok qui qui Follow me Sì tra l'altro cose Harry Potter e il binario tre quarti mi chiama 9 tre quarti Dico me cazzo si chiamava Da un'era che non lo vedo Poi Abbiamo da fare una cosa Esatto Entrare nel teatro Ma prima attiviamo la canzoncina così si balla un po' Mi manca uno Vabbè basta dire stronzate Aspetta Uno E dove cazzo è? Ah sì Ho presente Sì sì è esatto Aspetta che ci vada Demse in con Mi sono perso tra i muri Aspetta C'è un piccolo problema tecnico Cazzo Ah ma sono ancora qui Aspetta non ti girare che ci sono Ho sbagliato Adesso ci arrivo Ma che Ma perché mi fa andare l'altro muro? C'è un piccolo taglio a sto pezzo del video che mi sono inceppato Oh vaffanculo E adesso noi con Grande Grande qualcosa Questo è come si vuola E per finire Abbiamo Abbiamo Questo pezzo del palco Dobbiamo morire Dobbiamo morire Esatto Perfetto Allora Aspetta eh Qui che cazzo Ah ok Ah siamo saltati sotto Perfetto Poi Abbiamo Un altro pezzo da visitare Che è esattamente No ho sbagliato Vabbè già che ci siamo No non possiamo Aspetta adesso lo faccio fare Andami in tre secondi Cazzo eh Vai Pacca pancia ti d'arma Ok A portaci sul palco Lì là Perfetto Esatto Pronti Wey E adesso Guardate qui La magia Ah no qua cadi Ah no Ci sei sopra Che culo E allora io mi stanzierò qua Aspetta Vediamo se riesco Si Perfetto Vai vai tranquillo Oh cazzo E adesso Guarda un attimo Aspetta Inquadrami Perché questa dovrebbe essere carina Questo È come arrivare Da una parte Molto velocemente Non so che cazzo ho detto in italiano Però so che Ho sbagliato anche il tasto un attimo Sai che non mi ricordo più quel cazzo Aspetta Wey Aspetta Aspetta Devevo tornare Guarda guarda come si fa Così No ho sbagliato No ho sbagliato tasto Aspetta Vedi uno Fa finta di saltare Adesso ti ammazzo Eeeh Sto cazzo E parte l'indietro Come un coglione Il più veloce del mondo A strisciare Sembra un fusilli Ma che cazzo La nostra fine Perché La fine arriverà Prima o poi Per tutti Sì Questa è Aspetta Ci lanciamo ancora Aspetta Vediamo se riesco a fare una cosa Sei sul No sei caduto Aspetta Sì sì ho notato Oh Bravo Stai lì eh Pronti Ragazzi Eh ci ho provato prima Ma non riesco Sei partito Aspetta che provo io Sei caduto Ebbia Fuochi d'artificio Aspetta Vediamo se riesco a fare una cosa Cazzo Io sono nel nero Mentre tu stai morendo Eri nel nero Allora No niente Sulla punta non va Forse però riesco a portarti qui Sono caduto perché mi sono mosso Forro in mente No Stai fermo Oh Un piano più in su Prova Bella Sono qui Sì Ok siamo pronti Porca troia Ok ci sei Bene Adesso La nostra morte sarà Ma che cazzo Addio E questa è la fine Ecco appunto Connessione interrotta Errori fatali Mi ha dato Non ci credo Che fine di merda Vabbè Abbiamo visto Anche questa volta Sensei Nicolai Aspetta che Sì il gioco è chiuso Anche questa volta Perché mi è andata Putta Sensei Nicolai Che fine avranno fatto Lo scriveremo Nella prossima puntata Ecco Nella prossima puntata Ciao 77 E sono di messa Ciao Ciao Ciao